Wight, Wight è arrivato alle tastiere, Wight Ecco Wight, quello con la camicia bianca Wight, come si chiama? Wight, come si chiama? Richard, Richard Wight, rich Go, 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 go Go, go Go, go, go Un po' il braccio, bebe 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 Grazie a tutti. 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 . Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. , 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 ,, ,, , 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 ,,, , ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,, ,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,, ,, ,,, ,,, ,,, ,, ,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,,, ,,,,, ,,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,, ,,,, ,,, ,,, ,,, ,,,, ,,, ,,,, ,,,,,,, Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 ma questa qui. Silenzio questa. Silenzio questa. Silenzio questa. Silenzio, che questa è una favola. Silenzio, che è una favola questa. Vieni da mezzo. guarda questo guarda qui da chi è ruzgo e beh ora è su che adoro piri è ecco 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 citizenship Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.